Dovete guidare il trenino, attaccatevi alla Silvia Acqua per le ragazze sul palco, grazie Dovete andare anche voi due a attaccarvi al trenino, prego A Daniele anche tu Solo non siate timidi, l'avete fatta alle 24 per un'ora, anzi ripartiamo Ripartiamo? Andiamo? Vediamo un po' dove arriva questa volta questo trenino nella lunga notte 2011 Se riusciamo a farlo più lungo, avanti c'è posto Possete entrare anche al giambalaia col trenino, c'è spazio Sì, ma le basci mi sto Sì, ma le guido Una brava soppettura Una brava soppettura Alcocino Daniele vai dentro il giambalaia, tanto si sente a questo A attaccarsi al trenino Allora, credino Allora, credino